Isilunga, Isilunga. Nandito kami sa Istradel, ang pangalan ng ano. Medyo bumiyahe pa kami, no? Kasi dito yung negosyo ng kailangan namin, no? Yung materialis, no? Nagreklamo si Busing, dalawa lang, 25 euro ang binili niya. Mahal, no? Mahirap man mag-video nito kasi ano nangangalay yung kamay mo. Ano? Nangangalay ang kamay. Ciao, buongiorno, buongiorno. Lagi na lang ciao, buongiorno. Mag-ano muna tayo, no, para may ma-upload tayo, no? Road trip lang, no? Road trip. Yan. Pabalik naman ito, pabalik. Malubat na nga ako ano na ako kaya, no? Dice che ha un limite zittante, boh. Per quello che vai piano, perché non si sa mai qui. Sto guardando se vedo Non il devi limite. neanche guardare, tu vai per 50 e basta. Non c'è da guardare. 50 che Vuoi fare stare se quello di 70? dietro spinge, cosa fa? non spingi lui, perché se tu sta così, sta anche lui 50. Oh, Sant'Antonio, guarda. Vedi che l'ha speso 100 euro per la patente e poi il capo due guida ha un altro problema. Messo no. Sì, non devi guardare quello. Guarda qui, metto le frecce da qui. Guarda, Tu. ma tanto non c'è nessuno. Va dentro da là e ti gira e metti le frecce da qui. Mamma mia, che da vecchio in giro un chilo. Altro che Matteo, meglio di Sì, ma Matteo, vai sta piano, attento, lascia sta attento perdere. Matteo perché tutte le gente che guida sono tutte arrabbiate, nervose. Sì, perché guarda, no, perché quello là se non si ferma. se non si ferma cazzi suoi. Mi fa conta proprio su Sì, ma dacci, perché sto facendo quello. si impara. Nangangalay na yung ano ko, ano pa lang, 2 minutes pa lang. Grabe. Shout out. Goten. Seguite cambiando marcia. Shout out Hamburg. Hamburger, diga. Shout out dito sa ano, yung kapatid ni Luxor na si Cecil. Si Cecil Kitchen. Nasa ano ata, malapit sa Milano. Lanati ata yun sila. Parang sinabi ni Luxor, Lanati. Yung saan malapit sa ano, airport. Masyadong mabilis ito. Sabi ko, hinahinay ka lang kasi pag may multa, makita mo. Ayaw naman hinay-hinay, no? Parang nagdagan ba siya? May nagkukod sa kanya, no? Kaya maglalis-lalis pa kayo. Senti che chi perché le telecamere se scatta il rosso ciappa. Sì, ma siamo nel verde, non è che vai con Sì, l'arancione. no. Guarda quello lì, perché siamo nel guarda. rotondo. Speriamo in bene, ma da lì se uno non mette le frecce gira comincia il bar. O tu mia fa quello che Li no. prendi. Speriamo. Quello che bisogna andare piano, non Ma quello spero. devi dirglielo con Matteo che lui tanto meno male che guida quello là, perché se non guidasse quello là c'è un problema davvero con Matteo. Guida scarso, va bene così. Sempre in fretta, vuoi fare la corsa.
va la macchina con l'adagio. E con questa macchina qua sembra che devi andare forti. È così. Prima l'ha messa a posto, Tecconi non andava, l'ha messo a posto bene, adesso è come nuova. Sembra va fortissimo. Perché ti stravacca. È già basso, però sembra che quando giri ti stravacca. Ma no, perché le macchine basse tengono più le strade, fuori strada è facile che si ribalta, capì? Guarda che non dà chi guarda. Guarda che però. Lasciala andare, che te ne prega, tu per il Sì, tuo ma conto e basta. se tocca chi è che Ma non tocca niente. Non tocca niente quello, non tocca niente. Sono tutti maledetti. Lasciano loro. Macchine grosse, loro sembrano che sono fatti in noia. Però sono passati Sì, ma non devi guardare quello. è ciulo, ma se mi tocca, lui va e noi abbiamo il danno. Perché chi è che le ciappa chi le macchine si fa 200 Non ti ha euro. toccato, basta. Qui non c'è più nessuno. Ormai l'ha rovinato. Si comprava bene qui, non è che Adesso si tingnan comprava. nyo, yan o. Yan yung Bukirino, puros ano yan ha? Puros punong-puno ng grapes farm yan. Ayan o. Makita nyo ba? Yan. Pagpalakihan ko makita siya pero wala na. Baka hindi na makita. Ano? Puros grapes farm yan sila. Dito naman mga patatas, kamatis, ayan yan. Tanim-taniman yan nila no, ngayong ano. Taniman nila yan ang mga kamatis, patatas, ayan. Ano na ba ako? Naka 6 ano na. Putulin ko na kasi 6 minutes na. 7 minutes pala. Ay nako. Ciao, ciao.